Nacqui molti anni fa, tra la sabbia di una bellissima spiaggia alle Hawaii. Ricordo di aver cominciato a nuotare tra rocce nere e acqua cristallina. Ricordo il colore del mare, ancora veramente blu, e la spuma delle onde bianchissima e pulita. E così ho cominciato il mio viaggio. Ora sono cresciuta, ma non ho mai smesso il mio cammino tra mari ed oceani. Nella mia vita penso di aver seguito ogni corrente e di aver visitato ogni più remoto angolo sommerso del pianeta. Ho visto tutto. Ho visto tutto. Ho visto... Ho incontrato enormi banche di pesce in caccia, nuvole di occhi e code sfuggire di conseguenza. Ho seguito colori argentei, rossi, gialli guizzare veloci. Ho ammirato le colonne di pipistrelli lungo i bastioni di Shark Reef. Facce buffe e goffe tentare di imitare l'elegante volo delle aquile di mare. Ho visto la vita scorrere lungo le coste thailandesi. Ho visto amici solitari vagare nell'immenso blu, amici invece riposarsi su rocce, alghe o tranquilli in tana. Ovunque tutto era vivo, curioso, tutto era fremente ed abbondante. Ho abitato in scogliere coralline brulicanti di vita e di colore in Mar Rosso. Ho sognato la libertà nell'immensità del mare, volando a fianco alle rare mante di Sharm. Sono rimaste in poche a giocare con i raggi del sole. In ogni anfratto, in ogni grotta nascosta, ho sempre incontrato la vita. Ho sempre fatto incontri emozionanti e particolari. La vita e il colore erano ovunque. Io continuo il mio viaggio, alla continua ricerca di nuove cose da vedere, veloce ed instancabile, volando su rocce e coralli e fermandomi solo dove poter trovare rifugio e ristoro. E perché no, cibo per riprendere le forze. Ma più viaggio, più mi rendo conto che qualcosa è cambiato. Ora mi trovo a nuotare su deserti spogli. Non riesco più a respirare bene in superficie e quando lo faccio trovo sporco. E città infinite lungo le coste. Alle volte mi sento sola, persa. I colori di prima stanno cambiando in un grigio silenzio. E questo silenzio è il pianto del mare.